I volontari di Siamo Taranto, l'associazione che supporta nell'ambito di appunto di un'azione di volontariato le attività, il ruolo istituzionale di Chima Ambiente Amio, è qui a Tramontone intenta a rimuovere ogni tipo di rifiuti. Vedete un porcile, passatemi l'espressione, la rabbia di tanti civili che hanno voluto mangiare qualcosa, consumare qualcosa e poi hanno avuto l'indecenza di gettare tutti i rifiuti, vedete lattine, contenitori, e qui devo dire degli eroi, perché così vanno definite queste persone, questi volontariati che non risparmiano neppure un milligrammo di sudore pur di rendere vivibile la zona. Beh, si lavora con grande impegno. Certo, certo, come no? È un lavoraccio, però alla fine resta la soddisfazione di aver pulito un po' questo benedetto mondo qua. L'abbiamo proprio. Certo che c'è di tutto. Di tutto, di tutto, sì. Compreso quello che lasciamo le coppiette. Certo che, voglio dire, è bello vivere la vita, divertirsi, però... Però il vetro a parte lo raccogliamo, perché io me lo porto in città e butto nei cassonetti gialli. Proprio per la differenziata. Sì, sì, sì. Io vado anche da sola in alcuni giorni, vado a pulire sul ciglio delle strade. Ieri per esempio ho pulito su Viale Ionio tra il Cavalcavia e Viale Magna Grecia. Ho raccolto un sacchetto pieno di bottiglie di vetro. E ormai la città è piena di vetro. E quindi vuol dire che hanno questa usanza di lanciare le bottiglie di vetro dal finestrino. Perché da 2 anni che faccio questo volontariato mi sono resa conto che il vetro è dappertutto, in tutti i cigli delle strade, periferia, città, sui scogli, nelle pinete, dappertutto. E quindi non c'è proprio la cultura. Questa è inciviltà, è bestialità. Anzi, neanche bestialità, perché le bestie non arrivano a tanto. No, no, non hanno questo. E quindi noi cerchiamo di sensibilizzare attraverso l'esempio, però non si può continuare, cioè, a trascorrere la propria vita sfruttando il territorio. Perché non deturpandolo. Sì, usa e getto, no? Questa è la concezione che mi sono fatta, usa e getto. Uso il fazzoletto e lancio per terra, bevo, lancio per terra.